Gobbi, succatelo, e i milanisti li vengono dietro. Gobbi, succatelo, e i milanisti a meno undici. Canellino, non ti sento ragliare, insieme al tuo amico Zedotto. Benzinero, dove sei? Non ti sento ragliare pure te. Pensavate, pensavate di vedere l'Inter perdere dopo quello che è successo contro il Bologna, o pareggiare, e invece... La capolista siamo noi, la capolista siamo noi, siamo noi, siamo noi, siamo noi, siamo noi. La capolista siamo noi, la capolista siamo noi, siamo noi, siamo noi, siamo noi, siamo noi. Gobbi, si torna a meno quattro. Milanisti! Oh, giorno senero benzinero, giorno senero benzinero! Meno undici, ma che freddo che fa, fa un bel freddo adesso. Adesso là, da Viter, e fa un freddo che mai, Burder, e fa un freddo che mai, un bel freddo. Oh, che freddo lì! Che freddo ballerino, milanista! Che freddo ballerino! Grande Inter, grande Inter senza Lautaro, alla faccia di quelli che dicevano che senza Lautaro non vincevamo, eravamo una squadra normale. Ma voi ne capite di calcio? Voi non capite nulla, non capite nulla. Mkhitaryan, un giocatore sontuoso. Barella, un giocatore fantastico. Cialanoglu, un giocatore squisito. Io mi meraviglio che te, Gioros, sonero benzinero, dici che il tuo centrocampo è più forte di quello dell'Inter. Mi viene il vomito, se non ci penso. Arnautovic, partita fantastica, a parte il gol che ti sei mangiato, tutto il resto per me l'hai fatto bene. Quindi, positivo il mio voto su Arnautovic. Turam ha fatto la sua partita, bene anche lui, bene tutti. E oggi il mio rincampo, ragazzi, è lui. È lui, è lui. Bistec, Bistecone! Bistecone, sei fortissimo. Bistecone, sei fortissimo. Bistecone, sei fortissimo. Bistecone, sei fortissimo. Mamma, che bel giocatore che abbiamo trovato in difesa. Mamma mia, che bel giocatore, Bistecone. Sei fortissimo. Sei fortissimo, sei fortissimo. Bravo, bravo, bravo. Ragazzi, iscrizione al canale, lasciate un like e ditemi la vostra perché siamo veramente i più forti. Siamo i più forti. Siamo i più forti.